C'era una volta una straordinaria gallina che faceva un uovo d'oro al giorno. La sua padrona, una massaia molto avida, dopo qualche tempo non fu più soddisfatta dell'unico uovo che la gallina devoleva ogni giorno. Sono sicura che se la uccidessi diventerei ricchissima. Chissà quanto oro ha dentro la pancia. È inutile stare ad aspettare un misero uovo al giorno. Ma la donna dovette accorgersi che la coraggiosa gallina non era diversa dalle altre galline e nella pancia non aveva dell'oro come aveva immaginato. Così che, per non essersi accontentata di ciò che aveva, rimase senza più nulla, poiché ora non poteva neanche più contare su quell'unico uovo al giorno. Dormiva nella foresta, alcuni topi giocavano. Uno di loro inciampò sul leone sdraiato. Il leone, con un rapido balzo, lo afferrò, deciso a sbranarlo. Allora il topo supplicò: "Lasciami libero, ti prego, e ti sarò riconoscente per tutta la vita!" Il re della foresta scoppiò a ridere. "Come potresti essermi d'aiuto così piccolo?" Ma dall'alto della sua maestà decise di lasciarlo andare lo stesso. Passarono pochi giorni ed il leone cadde in una terribile trappola tesa dai cacciatori e si ritrovò legato ad un tronco di un albero. Il topo, udito i ruggiti di lamento, accorse in suo aiuto e con fortunata esperienza si mise a rodere le durissime corde che tenevano legato il leone. Dopo averlo liberato, gli disse: "Tempo fa hai riso di me, ma ora sai che anche nei piccoli possiamo essere utili." Thank you.
Ed ora, udite, udite, bambini miei cari, che strana gara un dì vollero fare, ahimè, anche senza armi pari, la lenta tartaruga e la veloce lepre. Fissarono il traguardo ed ambedue la sfida accettarono, fidando ciascuna nelle capacità sue. La lepre, sicura della sua velocità, pensò: che stupida! Io non la vedo proprio quella là. Anzi, già che ci sono, mi schiaccio un pisolino. E intanto la tartaruga avanza un pochettino. Ma sì, dormi presuntuosa, mentre io corro lenta ma operosa. E fu così che, avvantaggiata sulla lepre addormentata, fu la tartaruga ad essere premiata. Chi va piano va sano e va lontano, e chi più costanza ha, ottiene più di quello che trascura le sue capacità. E per oggi abbiamo finito. No, ci sono altre favole! Davvero? E allora qual è la prossima? Cia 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 cia, gri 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 gri, la cicala cantava tutto il dì. E ci mandava le sue serenate durante il tempo bello dell'estate. Gri gri, cia cia, gri gri, cia cia, chi è più felice di me? Il tepore del sole l'avvolgeva e tra i rami felice essa rideva. Passò l'estate, venne a me l'inverno con la pioggia. Con il vento, con il suo freddo eterno. La povera cicala, ormai affamata, capì che l'estate era passata. Allora la formica andò a implorare perché le desse qualcosa da mangiare. Ma la formica, che previdente, aveva duramente lavorato per accumulare provviste, chiese alla fannullona: perché mai sei nei guai? Forse hai cantato? Sì, forse è così. Me lo ricordo il tuo ciaccia gri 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 gri. E adesso ascoltami bene, delle tue scelte ne pagherai le conseguenze. Ti è piaciuto cantare? Ora per tua sfortuna ti toccherà ballare. Thank you.
presto all'alba ci svegliamo, tutto il giorno lavoriamo e la notte che cosa facciamo? Il lavoro ci sogniamo, il lavoro ci sogniamo, solo lavoro, duro lavoro, fino a finire. Chicala.
di te, scoprirai amore e coraggio, passione, lealtà, se guardi dentro di te. Se guardi dentro di te, proverai paura o dolore, forse chissà, ma forza e sincerità. Aiuto, c'è il lupo! Su, presto, correte! Aiuto!